Matteo, dove cazzo è il Matteo, eh? Chi lasci la porta aperta a Matteo, figlio di merda, eh? Matteo, dove sei Matteo? Di qua è quella testa di cazzo di Matteo, dove è? Sei qui Matteo? Eh? No. Non si sa per me Matteo, che cazzo è il Matteo? Che cazzo di merda Matteo, madonna la puntata, Matteo. Matteo? Oh, c'è il mio di qui. Dio merda Matteo. Matteo, Matteo. Matteo, stai cagando Matteo, eh? Stai cagando, mamma mia che merdone che c'è nel cesso, Matteo. Dov'è Matteo? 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 Dio merda, dove cazzo sei Matteo, eh? Dio me vingio la puttana sei Matteo, eh? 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 Matteo? Lui da ma-atta. Ah, c'era il g***o. Mannaggia il presente. Mannaggia il Vangelo. Dio merda? Vengo! Il buio. La puttana è una buonetta, Matteo. Dio merda, Matteo. Di merda? Dove? A Cirena San Gabriele, Matteo. Oh, sempre miserie. A Cirena San Gabriele, Matteo. A Cirena San Gabriele, Matteo, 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 Dio merda. Matteo, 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 Matteo. Matteo, Matteo, Matteo! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.